L'occupano a casa, o starnuta, a patente, la palumba non ci vuole di più. Buongiorno, buongiorno a tutti i genitori ginnestri. Oh, stai una guagnetta, no, è un guagnone, ha accattato un biglietto per andare a Praga. Hanno speso un sacco di soldi, mo si hanno lasciato e non ci usavano, c'è una partita, oppure ci è da dare soldi indietro, oppure c'è un guagnone, va con ve, non ci va con ve. Un guagnone ha detto ci vediamo a Praga e ieri ha detto no, a dove cavane tu? Beh, passiamo alla prima notizia, va. A come si fa? Uno stava in Germania e è venuto in Italia, ha asciutto a casa e ha chiesto da casa una famiglia, praticamente l'avevano occupata a casa. Ha detto, c'è sta facile da casa. Hanno detto che c'è vecchia, vi te ne vede qua. Tira e molla. O cristiano si è convinto, ha detto, vabbè, io sto in Germania, però ha chiesto un favore, quello è casato e ha chiesto un favore a chi? Ha detto, per favore, ha detto, ma vi da fare una qua, solamente quando vengo in villeggiatura. Hanno detto che, beh, va bene, va, proprio che se tu ti facciamo venire in villeggiatura e stai a qua. Poi, quando è finita la villeggiatura, nasci. Come la casa da qui se la nasci. Oh, ma veramente, bisogna stare attenti alla casa, a come vi muovete. Aprite la porta e chiedono ai cristiani entrano. E capite qui? Ha chiesto un favore con stena su mano a casa sua. Mo arriva la giornata fredda, ci scudiliamo, uomo la maglia d'anguetta e poi pigliamo un raffreddore. E quando pigliamo un raffreddore c'è succede. Facciamo certe sternute, è importante. Stanno a chiedere che non si mettono manca la mano a mocca quando fanno un sternuto. La vita è sì, e ti fanno una doccia da fare. E oh, bella che si mettono a ridere. C'è niente, ti chiamano. No, me lavate. Quando prendete il custipo, no? Viene chiamato un custipo. Mettetevi la mano a bocca, mettetevi, non siete guaiani allora, perché non solo tu a cui te le hai spunzate, ma le hai mischiate pure un raffreddore. E ce facciamo a misca? Muglier ma volacchiana, subito nudo, c'è capisci, c'è so che volacchiana muglier. A patè, sta pure, no, si chiamava Chiarina, questa qua. E stavo marito che diceva, no, muglier ma volacchiana, e l'ha fatta pigliare a patè. Questa qua ci va pigliando da ponte a tutto, Un marito non ce la faceva più, perché c'era la porta, si presentavano tutti quelli che volevano essere pagati. Allora ci ha fatto qui,
a chiedere un'amica, ha detto per favore, vedi c'è busca la macchina da mughiere. L'ha fatta pezzacare la macchina, la mughiere, per non la far portare più alla macchina. Allora quando sentite mughiere ma volacchianna, non è quella cosa da volacchianna la patente, però le femmine vicino allo sterzo, so come si dice, fanno danno, come si dice, donne al volante e donne che demandano la mosina, hai capito? Qui da quando te l'ha fatta squadra la macchina la mughiere. Oh, e c'è il monte di Quark, la gabbiana a Mandone, la vita mezza la strada. Prima, come ti avvicinava vicino a un gabbiano, fusano un loro, ma ho visto tutto cammino. Oh, e quando volano mi fanno certe presacchie che ti arrivano in gamba, hai capito? E sta attenta, come a chiedere che mi torna a purga la palomba a Roma, che averne scaricata tutte le strade. Comunque a Roma non si capisce niente. Gabbiano, palomba, cinghiale, sciorge, ma c'è se succede? Tutta la scoperta nessuno. La gabbiana, la vita suola da morte, la vita da... Dice, ma scusa, la gabbiana, quando stiamo gabbiana? C'è significa che la città è sporca, perché c'è un gabbiano, vesperta per la monnezza, hai capito? Allora quando vedo tutte le gabbiane che stanno a volare, capo un gabbiano a secco la palomba o fece nuove, qui ti hanno da da manica. Come si fa? Che cosa sono queste cose in terra bianca? Si chiamano strisce pedonali. Esatto o no? Strisce pedonali. Poi uno quando la marca che ti strisce, che arriva sulla marciapiede, ad abbacia in terra, che non l'ha mandata nessuno all'era, perché c'è nessuno tremenda la striscia pedonale, nessuno se ne fotte niente, cioè se ne fotte la cristiana che tu stai camminando sulla striscia pedonale, niente. Come infatti un 85enne che stai camminando sulla striscia pedonale, l'hanno pigliata e l'hanno mandata all'era. Ha detto qui non me ne ha divertito. E vabbè, non te ne hai divertito. A dove che te ne va? Ma chi è che stai pensando? Mo parecchi cristiani portano la macchina e se ne scordano che stanno a portare la macchina. Figurati chi ti nasceva te, se tu stai camminando sulla striscia pedonale. Ma veramente. Si chiamano strisce pedonali e la macchina si deve fermare e il signore deve camminare, non che la mano all'era. Le cuzzarule tarantina stanno all'anima, che ne fai la quadra, non che ne disegna la quadra. A fianco al golfo da tarda, la promessa, come si chiama, l'assessore, i viticoltori sono tutti contenti, però hanno detto già che è passato un po' di tempo. E ieri una promessa, hanno fatto la promessa e noi sappiamo che a tardi, quando dicono ma fa questa cosa qua, campa cavallo che l'erba cresce. Ma tu dici, ma la cozza che ne mangiamo noi, lo so, la cozza che ne mangiamo noi, me l'ha detto un esperto, mi ha detto sono di Bellaria, sono di Genova, dice che la portano a tale, la mettono in dall'acqua, cioè la mettono a fare in dall'acqua, che sta a diossina, la mettono in dall'acqua e dicono che sono cozze tarantine, invece sono cozze che vengono da Genova, vabbè, la cozza tarantina, ora se ne asciuga la sponda. O sappiamo perché la diossina, cose, vento, neve, tutte queste cose qua, allora arriva da Bellaria, da Genova, la zoppano in da Marapicce e dicono cuzzarula tarantina, cuzzarula genovese.
No, proprio mo stai parlando di ieri, ci è ieri. Ah, diossina, c'è teniamo di diossina a tale. Non a tale, la diossina, la mangiamo in domani la mattina. Loro si fanno le fette biscottate con la marmellata, noi ci facciamo fette biscottate con la diossina. Poi ci mangiamo le chiancarette con il sugo con la diossina. Ci mangiamo la verdura a marognola con una spruzzata di diossina. Ma c'è cose, allora vanno per un po' di diossina è successo un macello. A cui non si capisce qua la lista quanta diossina che stai. E l'abbiamo vista. O cielo rosso, quelle, è tutta diossina. Che aveva sulle chiante, ve zammare, ve a quindi ho chianta da Maddalena, di tutte che avevano pure la patologia, per la diossina. E la diossina, usata da porto, la fece la fontana nella riva. Ma voi vi rendete conto quando pigliano funzionari da Rai, da Telecom, di tutto che all'Italia? Una auto di buona uscita, 25 milioni di euro, uno che stava a Telecom. Questo qua è il marito della Ferilla, come si chiama? E capì, la Ferilla ancora il film, con tanta tornise che tiene a da. Qui, auto a buona uscita, 25 milioni di euro, a così che fate nella banca. Pasca di Siena fallisce e un direttore va a buona uscita, la verrà da a buona uscita, ma non la hanno da tanto, via, verrà uscita la rete, questa è la buona uscita e la verrà scaffa in gamba, 25 milioni, 10 milioni, 6 milioni, 6 milioni si tratta, 1 milione di euro, sono 2 miliardi del vecchio cogno. Avete capito niente? Le cristiane quando vanno che finiscono di fare una buona uscita, 80-40 mila euro, dopo che hanno fatto una vita, e questo qua 25 milioni, 50 miliardi. Arancia meccanica, no, non c'è niente di meccanica, arancia meccanica, che è un gruppo di guagnone che a Roma negli anni '80 era un film di Kubrick. C'erano con la mazza dal personaggio più famoso della Roma bene e davano in dalle ginocchia, tu mentre che stavi in a casa, arrivavano questo, che si chiamavano arancia meccanica, e ti facevano nuove, a buona. E arancia meccanica dice che un disabile a stato pigliato in ostaggio da uno di 12 anni. Come si fa? Uno di 12 anni ha pigliato in ostaggio a un disabile. Ma veramente un mondo si è capovolto. 12 anni qui, qua a mazza, vicino a un disabile. Oh! Ehi! Voglio dire, ma c'è chi? Non fa calma! Arancia meccanica, un piccino di 12 anni, pigli in ostaggio a un disabile. Oh Madonna me, aiutano tu. L'Italia non si sa più, ce l'hanno a vendere, ce l'hanno a cattare, vengono certe persone e dicono ma vengono aerea. Sì, c'è la veniva, sfusa la veniva, oppure addirittura dice bisogna farli pezzi, c'è la macelleria, dice bisogna farli pezzi e vendere i pezzi alle altre compagnie. Ma c'è avuto studio qui. La compagnia che abbiamo noi dall'Italia, una delle meglio compagnie che non cadevano mai aeree.
accaduto quell'aereo che mi hanno messo. Se no mo cadeva l'aereo, sì, e mo mangia tu. E capì? L'Italia non la vogliono vendere intera, a pezzetti, a pezzettoni, come la marmellata a rigoni. E capisci? E fine che mi ha fatto. L'Italia stuezza. Officina Jolly. Ha venuto un amico mio. C'è piangere, c'è stecchia, state zitta, ma ne fermate la carabinieri, ma no, c'è successo qualche cosa, no, volevano la revisione, e tu veniva la revisione, no, hanno detto ma fa subito la revisione, a te casci. Ma tu di chi a te casci? Ma tu di chi? Vai dall'autofficina Jolly Veicoli in via Giacomo Leopardo 68 oppure in via l'Unità d'Italia 801 a come trasita dal seno sulla sinistra che è grande. Ma da come? Ma arriva andiamo, ma arriva, no, chiangere, non fuoco giacuggi, no chiangere, va subito. Cada chi stanno collegati, la telecamera, mezzo alla strada, quando passa la macchina, pigliano la targa, capì? E poi fanno un verbale da fare. Va arriva a autofficina Jolly, centro, revisione veicoli, via Giacomo Leopardo 68. Oppure ci vuoi convegno, in viale Unità d'Italia 801, a come trasita dal seno sulla sinistra, e grano non abbandona, va lì, non tu fatici da lì, non tu fatici, vedi che chi ti aguantano, chi ti tengono le telecamere e pigliano tutta la macchina che passa, e pigliano pure la macchina tua, e dopo che ti hanno passato e tu non c'è giuro, e peggio ancora, perciò, Autofficina Jolly, centro revisione veicoli, in via Giacomo Leopardi 68, oppure viale Unità d'Italia 801, a come trasita dal seno sulla sinistra, e un capannone grande, mo non ci chiangeni più, va da stucite delle lacrime, stucite, va bene, non ci chiangeni più, va arriva da. Oh pallone! Voi sapete che il pallone la domenica lascia la polpetta per giocare. E non la lascia, in tuo stomaco la lascia. Oh, tardi, se stai a fare tutto a posto per la situazione, si è messo a posto. Ma parliamo un po' di Bonucci, da quando l'ha venuta a Juventus ci ha fatto. Sai indebolito e ha indebolito Milano. Dice che dove è questo squascio spogliatoio, non si capisce la lista. Eppure quando avevano a Milano, tutte le milaniste che dicevano che sarà di questa Inter, che sarà, e invece che sarà di questo Milan, che sarà, con Bonucci, che avevano in Coppa dei Campioni, in Coppa qua basta e fa sulla nasce, comunque non offendiamo le squadre, che come si dice, sono cugine, Inter e Milan sono cugine. Come dice quel proverbio, alla cugina mettela prima, quello è un sacro proverbio. Comunque, o tardi, da quando ha pigliato a giovane, si è giovato, forza tardi e a scatta poi. Eppure sto dicendo questa spicciata, bella, fresca, allegra, da martedì, a come mi piace a noi e a come mi piace a voi. Oggi
pasta con sugo, con la foncia, e c'è mai, involtini di trippa, bella, carica da pepe, aglio, capo dalla paladina, poi pollo con patate, buone, poi un po' di frutta fresca, di biancura, una bella grappola d'uva, un bel melone, una bella melone bianca, fresca, data fresca la viscera, una tazza di caffè e poi in portafoglio. Beh, voglio un saluto a tutti i telespettatori di Teleonda e all'editore Luciano e a tutti i collaboratori. Poi voglio un saluto a Duce Giovanni, presente, la famiglia Ressa, la famiglia Carrieri, la famiglia di Michelone, la famiglia Cifarella, Ciccio, Umberto e un grande saluto a Valentina Cacciatore. Vabbè, la notizia ve la chiedete, la saluto ve la che fate, ne vediamo.